Cara Marti, nella realtà, lettera nella realtà io non ammetterò mai, perché finirebbero tutti i miei giochi di potere sulla coppia e sulla tua intera esistenza. Potere non è l'amore, sottomissione vuol dire che mi piace come riesci a mettermi al centro della tua vita. Appaga che riesci a metterti da parte. Mi piace il fatto che accetti ciò che io non farei mai lo stesso per te. Mi piace la sensazione che mi dà pensare a te come debole, vulnerabile, emotivamente malleabile. Duttile nel carattere e nel comportamento. La tua innocenza per me è solo debolezza e mi piace guardarti dall'alto. E ciò ecco perché non posso fare a meno di distruggere la tua autostima. Tu accetti tutto e non fai una piega se antepongo le mie esigenze alle tue. Non perdo occasione per farti sentire piccola e insignificante. Tu pretendi, cretina, puttana, amo il modo in cui mi sento, sapendo che attraverso abile uso di gaslighting tu ti sentirai colpevole e in obbligo nei miei riguardi, senza neanche sapere bene il perché. Sei tu che non mi ami. Sappi che indipendentemente da quanto saranno duri i tuoi sforzi, non mi farai mai sentire abbastanza. Amato, rispettato, apprezzato, perché c'è sempre qualcosa che sbaglia, che non va, non meriti niente. Non dipende da te, ma solo dalla mia voglia di farti sentire inadeguata, immeritevole di amore e soprattutto di farti sentire non all'altezza di quell'amore che io generosamente ti concedo a piccoli dosi. Infatti tu devi meritare di stare con me, che io ti sposo. Quasi come gocce di un veleno che lentamente ti uccide. Io da buon narcisista non so amare nessuno, non ti illude. Io non so amare neanche me stesso e non sarai certamente tu a darmi lezione di amore chi sei. In generale provo disprezzo per il prossimo. E a causa dei neuroni specchio o più probabili meccanismi inconsci, talvolta finisco di provare disgusto di me stessa, ma metto subito da parte questo sentimento. Mi piace amare me stesso attraverso di te. A volte il mio ti amo può significare anche ti odio. Il mio bisogno delle tue attenzioni mi innesca una rabbia che ovviamente riverso nel rapporto di coppia, rabbia e frustrazione che tu dovrai lenire. Mi piace che resti lì a assorbire tutti i miei bassi e quando ti elemosino un po' di amore sei addirittura contenta. Di ciò che riesco a darti, briciole. Mi sento dipendente da te per nutrire il mio senso di superiorità. Ti amo perché mi piace come ti faccio agitare e come ti faccio soffrire. Sento di avere potere immenso. La mia mancanza di empatia sta distruggendo la tua vita. I miei problemi sono più grandi di tuoi. Io sono molto abile a farti sentire confusa, a farti dubitare di te stessa. Mi rendi così importante da continuare a stare con me, nonostante i trattamenti che quotidianamente io ti riservo. A volte minaccio di lasciarti per vederti soffrire e implorare la mia presenza.
nella tua vita. Ho bisogno di qualcuno da usare come un sacco da box, così io posso sentirmi bene con me stesso e non mi interessa se intanto sei tu a soffrire. Nego tutti i sentimenti di paura che mi porto dalla mia infanzia. Odio tutti i segni di debolezza in me. È per questo che disprezzo te, perché ti considero inferiore, stupida e vulnerabile. Mi piace quando mi osservo attraverso i tuoi occhi ammirati. Sei il mio pubblico più esclusivo, gran fan, la tua ricerca incessante di me. Mi fai sentire onnipotente. Infatti, diceva, hai trovato Dio con me. Sono permaloso perché mi spaventa sapere che tu o qualcuno nel mondo potrebbe giudicare che non sono stato capace a qualcosa. Senza di me saresti già morto. Ammirazione che provi nei miei riguardi mi scherma dal giudizio altrui. Così che io non dovrò mai confrontarmi perché non ne sono capace. Io sono buono come pane. Per sentirmi meglio evito di darti le attenzioni di cui hai bisogno. Oltre a manipolare le tue idee, riesco a modellare l'opinione che hanno gli altri, così da passare sempre per quello buono. E tu per quella che non è abbastanza. Mi piace nutrirmi per colmare il mio profondo e incolmabile vuoto interiore. È più comodo amare te che accetti di essere trattata così, piuttosto che osservarmi davvero dentro. Io posso gongolarmi nella mia natura narcisistica e posso farlo anche grazie a te. Io ti do casa, mangi, bevi, hai detersivi per piatti, cosa vuoi di più? Io posso farlo anche grazie a te, con amore si fa per dire il tuo partner narcisistico. Grazie a te, con amore si fa per dire il tuo partner narcisistico. PS. Ho davvero bisogno di aiuto, ma tu non puoi farmi nulla senza separarti da me. Quindi facendo un errore enorme. Ricorda, siamo una coppia codipendente. Tu dipendi dalla mia grandiosità e lo fai per confermare le tue credenze innate. E io mi nutro di te per motivi che ti ho descritto sopra. Convinzioni poi. Sei sempre colpevole, non vali niente, non meriti niente, non sono importanti i bisogni tuoi, non sei abbastanza, vergogna tossica, non sai dire no, accetti tutte le briciole, maltrattamenti, non rispetto, tu ti senti nulla, manca. Ti senti insignificante, hai paura della vita, di vivere, andare avanti, ti senti pericolo. Ti senti insignificante, nulla piccolo, hai paura della vita, di vivere,